Se tu esci una sera, vai alla ricerca per distrarti dell'amico quello single, c'è in tutte le compagnie, quello abbronzato tutto l'anno, quello che ogni volta che lo chiami, come va? Le trombo tutte io? Ti porta in discoteca, la discoteca è cambiata, una volta si andava alle dieci e mezza, adesso alle dieci e mezza, devi andare a dormire perché si va a luna. Io ero sdraiato nel letto con la giacca e la camicia, ho guardato tutta c'è posta per te della De Filippi, era sabato. Addirittura quando si apriva la busta piangevo, brava Maria, brava, figuratevi con quale entusiasmo sono andato in discoteca. Vai al bar, ti accorgi di come sono cambiate le discoteche, i baristi erano italiani, come ti chiami tu? Franco, tu? Andrea, ciao. Cosa avevi? Coca-Cola, ghiaccio, ghiaccio? Perfetto, ghiaccio, limone? Perfetto, limone. Adesso i baristi, tutti questi ragazzini con le bottiglie, li vedono, tutti i nomi, come ti chiami tu? Frank, tu? Tex, tu? Mix, tu? Tex. E dove sei? Lissone. Ma va, te la fai ancora. Vedi tutti questi ragazzi col tatuaggio? Dieci anni fa, se vedevi uno in spiaggia col tatuaggio, la reazione di ognuno di noi, vieni via, che lui è stato in galera, vieni via, che t'ammaggia. Adesso ce l'abbiamo tutti, cosa c'è? C'è un tribale spaziale, tu? Un citofono qua davanti. Tu? C'è uno scaldabagno della Ime, te che è qua dietro. Tu? Questi ragazzini di 18 barra 20 anni, che tu li riconosci un chilometro prima di arrivare al semaforo, perché hanno la macchina che costa 100 euro, gli sterio 25.000 euro. C'hanno degli sterio, basta che alzi il volume, PUM! Si ribalta la macchina in parcheggio. L'inglese fa parte della nostra quotidianità. Ognuno di noi ha imparato almeno un termine inglese. Io i primi problemi li avevo quando andavo da McDonald's. Stavo dentro delle mezz'ora, la signora mi diceva, dica, un attimo, ma caspita, mi dia il tempo, no? Tu te li prendi dopo da solo, perché ho già un casino io. I panini sono quelli, per i là in cima. Mi dà un cheese mix, chicken, butter, fish? Quick, roll! La signora mi dice, ketchup? Che cazzo sono me ne dia due, poi vediamo. I bambini adesso sono più evoluti di quello che eravamo noi. Perché l'inglese lo imparano già all'alimentari. Io ho la bambina, Rachele, 11 anni, studia l'inglese all'alimentari. Siccome è un po' carente, la porto al pomeriggio a fare ripetizione da una signora madrelingua. Alle 4 e mezza va a prendere la mia mamma che ha 82 anni e dedico l'ogna a Veneta. Mia figlia, quando vede sua nonna in lontananza, le fa, Hi! Grandmother! Mia mamma in Veneto mi chiama e mi dice, Andrea! A che se è la bambina che ha un problema a bocca, zio Khan? La parla male,la dice, ah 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 ah! La che ha bisogno di un lodopedistico! In discoteca hanno trovato con locazione e posto di lavoro due personaggi. Il cubista maschio, da un decennio c'è. Quello tutto abbronzato, il pantalone in pelle, degli addominali scolpiti. Grossissimo, appena lo vedi. Ciao, come ti chiami? Mattia? Poi c'è la cubista Sono delle donne meravigliose Con delle gambe, dei fisici Tu le vedi da lontano e dici Madonna guarda che polpacci Guarda le caviglie Camminano verso il cubo Si avvieno Le vedi che camminano in questo modo Che uno dice Poverina Questa si è gagata addosso Invece hanno le scarpe della termozeta Non so se vi siete mai viste voi donne con le zeppe Avete quattro dita sopra Il mignolo morto senza sangue Appoggiato fuori Tutto legato Ogni tanto il mignolo Vedi che si gira e dice Per favore andiamo a casa Nelle discoteche di adesso Hai a disposizione per ballare Un metro quadro E tu continui Dance What you wanna dance? Do you wanna dance? Ah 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 Do you wanna dance? Dopo tre ore sei sudato fradi Cioè una sete Vedi il bar che è lontanissimo Però in un tavolo del privé Vedi dodici bicchieri di vodka gelata What you wanna dance? Li prendi tutti una sera Li ho bevuti tutti What you wanna dance? Ah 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 Do you wanna dance? Ah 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 Gli dico a uno Scusa il bagno? Bella di zio Anche una fanculo Dov'è il bagno? Di là Vedo là in fondo In mezzo alla gente What you wanna dance? Ah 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 Do you wanna dance? Dopo mezz'ora Di tragitto Arrivo Coleggo donne Minchia Scusa gli uomini Da quella parte Rifaccio la fia What you wanna dance? Ah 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 Non ce l'ha fatta più Gli ho pisciata uno sui jeans Lui si gira e mi fa Si suda E figa Verso le due e mezza Al cinquantenne Non ce la fa più Vuole andare a casa Ma non trova il suo miglior amico Perché è sempre in giro Dove sei? Voglio essere a casa Non ce la faccio più Per favore Andiamo a casa Sono le due e mezza What you wanna dance? Esci dalla discoteca E vai verso il parcheggio Il parcheggio di solito È a 300 metri Quando esci Ti incammini Mentre cammini senti Dici Cos'è? Un ufo? No sei tu Che hai il timpano lesionato Perché sei stato Quattro ore A fianco alla casa Non riesci a parlare Neanche col parcheggiatore Dov'è la mia macchina? E intanto se mi Dov'è la macchina? Lui si gira e ti fa Poi arriva il tuo amico Ti prende la tasca Andi a fare colazione La macchina La macchina La colazione Dove? È tutto aperto Non capisci più niente Vai fuori da una pasticceria Panetteria Alle quattro del mattino Sei in fila Fermo in fila Da mezz'ora E in fondo la fila senti Capuccio e brioche Capuccio e brioche Sì vuoto Capuccio Cacao Sì Una volta ho visto un pasticcere Andare da una Dalla fila Tocca a te Capuccio e brioche Alle quattro del mattino È buonissimo Dopo che hai bevuto Quattro vodka orange In discoteca Nell'intimità del tuo letto Verso le otto del mattino Per mezzo di una reazione Chimica naturale Quando ti giri Fai una Scoreggia soltanto Una Senti proprio Che anche la trapunta Dice Eh no questa Non ce la faccio niente Io prendi la macchina Per andare a casa Mentre quindi Il tuo amico Mette la radio What you wanna dance E tu Capuccio Brioche Do you wanna dance Capuccio Brioche Due Si affianca La macchina Dei carabinieri You wanna dance Capuccio Brioche Ci vuole Loro vedono che sei stonato Ti fermano Non c'è mai un carabiniere Della zona dove ti trovi Scendo dalla macchina Entrambe voi due Dove stiamo andiamo Qual è il soggetto Provi a dare delle spiegazioni Maresciallo Guardi che siamo bravi ragazzi Stiamo tornando a casa Lascia stare chi siete Chi non siete Chi anche noi Non abbiamo il tempo Di stare qua A terci cristallare Forza Esci patente Libro Probabilmente una volta Ho perso la patente In discoteca E io ho detto Maresciallo Guardi che forse La patente l'ho smarrita E lo so E lo so Non tutte le ciambelle Riescono con il buco Io l'ho guardato Ho detto Di 28 ce n'è uno Ha chiamato rinforzi Fino alle 4 del mattino Rosso di sera Bel tempo si spera Loro Cercano Di prevenire L'incidente del sabato sera Con la macchina Non è proprio Non darti spiegazioni Ammettiamo Che uno di entrambe Voi due Questa sera È uscito dal luogo Della divertimentazione È alzato un pochino L'omero Allo stop sopraggiungente Arriva un altro mezzo Veicolato Con all'interno 4 medesimi stessi Entrambe voi 8 Ma che cazzo dice 4 più 2 fa 6 Non vi fermate allo stop Succede Quello che succede Lì domani siamo noi Che andiamo dei genitori E gli diciamo È successo